Mi diceva mio padre, se vai bene a Palermo puoi andare ovunque, e così è. E questo è l'augurio che faccio a Gigi D'Alessio. Amo i giovani, amo i giovani, e voi lo sapete. Gigi, un giorno sarei così! Sicuramente. Un 16-17 anni fa, una domenica in, ho fatto il nome di un biondino, io. Pippo Baudo mi disse, a chi vedi a Napoli come ragazzo così? Io feci un nome, non mi dimentico, disse Nino Tangelo. Allora eravamo nel 1975-76, stiamo nel 94, adesso vi dico, Gigi D'Alessio. Bravo! Grazie. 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 Grazie.